Lunedì 22 luglio, Santa Maria Maddalena, è il 204esimo giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 162 al termine. Il sole sorge alle 5.44 e tramonta alle 20.50. La luna si leva alle 22.05 e tramonta alle 6.22. A Venezia, durante il tradizionale banchetto dei gondolieri che precede la regata sul Canal Grande, il sindaco Riccardo Selvatico recita per la prima volta la famosa poesia da lui composta per l'occasione. Noghenè la storia, del mondo una festa, più bella, più splendida Venezia de questa. De re e imprenditori delizia, martirio de artisti e scrittori, superba memoria de un tempo passà, inutile invidia de cento città. Le previsioni per domani. Irregolarmente nuvoloso, con nubi più frequenti su zone montane e pedemontane. In pianura, ampi tratti soleggiati, specie sulla costa. Già dal mattino saranno probabili precipitazioni sparse sulle zone montane e pedemontane, assenti in pianura. Temperature minime in aumento, massime stazionarie o in locale diminuzione.